Scusa da questo Buon barachid, vi portarmi adesso dai parlatifio Sì, figa, sono io, c'è il mondo Aspetta, ecco vai Ecco adesso vi portarmi alla festa della Jessica Da Sodona Ecco, dal 3 novembre a Centa Poi lo faremo anche da caldo nastro Guarda qua il 3 novembre, aspetta, che non vedo Perché ho il schermo a girare 3 novembre Ce la fate? Sì È il video apposta per Gente disabile di Trento Beh, è meglio non metterci l'audio Ok, si parte Famiglia cooperativa Vicente a San Nicolò La corriera La signora Dovevi tenerla con la signora Sbocca quando che arriviamo Abbiamo un autista con la guida a sport In questo momento, amiga Paga il bivio E ste a sinistra Signori a sinistra Vendranno Sentini Crocifissi A soli 5 euro Ok Terza a destra Due a sinistra Metti giù tutto Sinistra Poi curva a destra Tre tornate Un altro svincolo sempre a sinistra E tornate a sinistra Ecco qua Tornate signori Tornate Se si fosse il Japan 5 Sì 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 Le cicliste dove tenietta Comunque Sì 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 Ma le ha forza Sì Paese Valle Terzo tornate La fermata nel Corriere di Valle Un super paese Super grande E super figo Il ciclista Qua che dovrebbe essere il parcheggio Salvatiamo Faccio Che qui c'era la strada Molto di senistra No Qua che è il satino Wuhuuu Valle è finito No l'audio non mi è diventato No l'audio non mi è diventato Era quel bel dei zappini ZAPPINI DE MERDA No basta No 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 Mettessi una musica Cazzo No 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 ma è la roba più bella E qua c'è il super parcheggio Ma no ma Siamo arrivati alla località Senta fermati Firmati Firmati Cartel Beh non dovremmo mica venire da intendere il parcheggio Sì il parcheggio Non dovremmo andare da qua fino ad andare da qua Ma ci puoi ben capir Sì Siete la musica Parcheggia Ok Boh